Tu arrivi là e ti senti piccolo piccolo. E allora siete scemi. Se i bambini li avviscono tutti. Sii felice e divertiti, eh? Ma come cazzo ti sei vestito? Da domani non ti darò tregua. Non so se hai capito, ma non siamo in vacanza qui. Via, via, via! Via, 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 via! Vai! Vai! Mi ha messo tante cose. Non sono riuscito a smettere di fumare.